Guglielmo Come potrei dimenticarlo? Pensai che il sole non avrebbe mai più brillato Saremmo una società con vantaggi per entrambi Confido nel tuo sostegno Per il bene di Firenze Il giovane Medici getta briciole dal tavolo Tu ti precipiti a raccoglierle e ti dichiari perfino soddisfatto Lo capisci che in ballo non c'è la banca Qui c'è in ballo il potere Noi non scenderemo a compromessi Non ci abbasseremo mai a negoziare con loro Noi li spazzeremo via E ci riprenderemo il nostro giusto posto Di signori di Firenze Una volta e per tutte Qui c'è la banca Qui c'è la banca